Fra, sono Andrea. Ciao, gli dici che io a Rapallo ci sono. Sto mandando un po' due immagini adesso perché sono in piazza che sto aspettando che arrivino Toti e gli altri. Adesso mi senti meglio? Ok. Sono a Rapallo, sì, adesso qua devono arrivare le 10 qua Toti ma non c'è ancora nessuno. Adesso non so se andare ancora dal lungomare a fare due immagini. Lo streaming lo vedono, vai un po' di là a chiedere. E se mai fammi richiamare, fammi richiamare. Dalla Monica. Buono, ciao Ita. Ciao. Com'è? Disastro. Sì, sì, Alle 5 sono in piedi. sì. Sì? Perché c'è la barca Ah, fuori. anche tu? È rimasta miracolosamente ormeggiata. Ah, meglio. Eh, Ma perché hai fatto questo disastro? Perché c'è... no, ha rotto la diga o comunque l'aveva no, perché ha fatto? rotto la diga. Ah, per quello. Ieri sera c'era uno del circo che aveva la barca, mi ha dato il video alle 8. Sì. Non è possibile, non passava notte, sicuro. Poi stamattina alle 5 mi sono svegliato, perché poi ieri sera tanto non ti facevano andare su. Alle 5 mi sono svegliato, ho preso lo scooter e sono andato a vedere. Meno male. Noi siamo due, come siamo, due pontili dopo l'inizio del Carlo Riva. No? Ok, dimmi. Sì, ti sento, dimmi. Vabbè, quando devo dire qualcosa, digli di chiamarmi che rispondo, Va bene? Ciao. Solo qua chissà che ora arrivano. Quindi Poi era ancora buio, poi ho cominciato a fare chiaro, ho cominciato a girare. cosa facciamo? Ci stiamo Roba sta ma che hai visto tutti il sapore di mare d'estate? Sì. Eccolo, ciao. Qua vi vedete? Vi vedete qua? Dovevo venire qua ma non so mica, sai, che non vado direttamente in piazza del ora dove siete? Sono da strada, trovate che arrivi là. Andiamo là? Che fare? Quando è che ci ho mollato un po'? Stamattina alle 5 non c'era.
mezzanotte tirava ancora. Adesso c'è stato un momento che si era rialzato, Ma ne arriva dell'altro, dicono? la nostra era Ah. Adesso senza diga la soluzione. Non si va proprio il faro. Sì. Cioè, ho letto, adesso io non... Sì. Perché? Perché? Ci sentiamo dopo. Io mi ho immaginato. Qua Radio Pace dove si sente? Questo non te lo so dire. Il problema non è adesso, il problema qual è? Diretta contemporanea radio blu. Sì. Anche ieri, solo che... Vabbè sì, effettivamente lo giri su audio della TV, lo giri sulla radio. La birra. Pronti? Guarda, stiamo andando dal bar Cristallo dove c'è il previsto che... Cioè, stiamo andando dal bar Cristallo dove c'è previsto che arrivi Totti. Non so, l'audio lo sentite qua? Su YouTube, l'audio di YouTube lo sentite? Sì, quello sì, bisogna vedere come ambiente, no? E adesso che frequenza c'è a Rapallo della radio? 96, provo a sentirvi lì. E poi se devo parlare mi chiamate al telefono. Al telefono. 90. Sì. Ok, ci provo. Quando li vedete, tanto mi vedete, no? Io sto streamando. Dal vivo. Aiuto. Il canale sul canale YouTube nostro. E poi vedete su YouTube, apre il canale, dovrebbe essere lì. Di là dietro. Brigate da finire. Bisogna fare già tornare indietro. Eccolo qua. Vabbè, ci facciamo passare. andiamo lì da Perché era tutto chiuso lì. Tutto chiuso. che lo aspettano lì. Ma no, dovrebbe essere visibile a tutti, dovrebbe essere visibile. Andiamo da Totti lì su, È il vice sindaco. faccio il giro. Esatto. Stiamo aspettando Totti, quante volte Sì, 5 persone lo stanno già vedendo, telepatico. sappiamo. Grazie. Io dal vivo, ma ci sono.
Adesso ci smanetto un attimo, dai. Qua 5%. Sì, sto qua. Sette persone lo stanno vedendo, quindi sì, è quello, sì. Prova a aprire da un altro computer su Chrome. Prova ad aprirlo su Chrome, su un altro browser. Ecco, qua c'ho il sindaco se volete. Ciao. Adesso stiamo facendo la diretta. Non so cosa dire, io qua vedo che ci sono 8 persone che lo stanno guardando. Provo. Qua no. Provo a mandarti un attimo il link diretto. Ah, qua non ce l'ho, porca miseria. Sulla mail lo mando. Ho mandato il link sulla redazione, sull'email della redazione. Lo vedi tu? Allora non so cosa dire. Poi l'incontro non poteva fare. Poi da puntata, ma è stata. Sembrava non perché non era un giro. Stefani che arrivavano tutte dietro l'altro. Se volete adesso su Facebook sta facendo. Dimmi. Pace con le 2 P maiuscole. Le 2 P maiuscole. Se no chiamatemi al telefono, io un collegamento lo faccio al telefono, da qua mi buttate giù, richiamate. Se volete chiamarmi anche qua vi commento qua
L'audio lo... Porca vacca! Non mi è caduto il telefono, mi è caduto 1, 2, 1, 2, ma dove? Su coso? Io adesso seguo un attimo il sindaco. Mi sentite qua? YouTube? Con ritardo, va bene. Però non vi sento a voi, cosa mi dite? Se mi stacchi di qua. Questo qua, no, la radio non la stavo cercando, però io ho ritardo. Allora butto giù, prova a richiamare un attimo adesso. Mi è caduto il telefono sul fango, bene. Pronti? La radio non la sento, chiamatemi qua. Ciao Andrea. Scusa, ci eravamo in diretta. No, anche noi. No, non la sento la radio, non la trovo, non funziona. Sì. Sì, buongiorno Maurizio. Buongiorno Maurizio, mi trovo proprio sul lungomare di Rapallo. Abbiamo le immagini che ci stanno vedendo, abbiamo proprio il sindaco che è con noi qui in diretta, se dovreste vedere anche via video. Sindaco, qual è la situazione stamattina? La situazione è la ripartenza. Avevo chiesto agli uffici di ripartire subito, dato la disponibilità massima naturalmente per quanto riguarda i tempi. La palla non può aspettare. Che danni ci sono stati? È importante, noi dobbiamo fare la conta, stiamo aspettando i dirigenti, i funzionari anche del governo centrale per fare una stima e per poi fare l'eventuale richiesta danni. Siamo in fase di... siamo alla conta. Io ricordo che oggi sono sul lungomare, ma tra pochi minuti poi andrò a San Michele di Pagano dove è fortemente danneggiata. Siamo in collegamento con dei cittadini che ci mandano immagini di San Michele che molto colpito. Le barche sul lungomare spiaggiate, quante imbarcazioni coinvolte? Avete già fatto un danno enorme, più di 100 barche, non c'è più porto alla palla, di conseguenza. Il nostro lungomare è diventato il porto, il nostro cantiere di San Francesco era un cantiere, adesso è un cantiere nautico, situazione drammatica. Tra poco è atteso l'arrivo del Presidente della Regione, cosa chiederete? 10:30, naturalmente faremo una procedura assieme con il governo centrale. Questa è la situazione adesso è arrivata l'assessore Viale, la Regione Liguria. Sì, si tratta adesso di capire che cosa è successo. Lo lasciamo, Maurizio, vediamo il sindaco proprio con l'assessore Viale che è arrivato in questo momento sul lungomare di Rapallo e le immagini per quello che possiamo riuscire a fare, perché comunque la zona è interdetta all'accesso e si vede ben poco perché tutto il litorale di Rapallo è murato proprio dalle imbarcazioni che rotte gli ormeggi stanotte hanno trovato riparo e approdo proprio lungo il muraglione che protegge la passeggiata a mare di Rapallo. E sul lungomare troviamo di tutto, detriti, quello che comunque era contenuto all'interno delle imbarcazioni che è stato sbalzato fuori dalle stesse e appunto adesso si trovano sparse sul lungomare. E quindi vediamo proprio le immagini che arrivano adesso da Rapallo, ci fanno vedere un disastro. Ci sarà tanto da lavorare, tanto da recuperare per rimettere la situazione a posto. Sentivamo anche il sindaco che parlava della situazione del cantiere del San Francesco, proprio anche il porto non rimane più niente perché siamo in diretta con Telepaccia. Grazie.
e difatti stiamo anche dando abbastanza fastidio in mezzo alle persone. Ci spostiamo di nuovo nella parte dove sono attese l'arrivo delle autorità. Dicevamo, il presidente della regione Giovanni Toti, è arrivata l'assessore Viale, ci troviamo proprio nella rotonda di accesso alla passeggiata mare. In azione ci sono i mezzi, le ruspe che stanno cercando di sgomberare i detriti che comunque si trovano e sono stati portati dalla furia del mare sull'asfalto, sulla strada. Una situazione abbastanza impressionante vista dal vivo e dicevamo anche le difficoltà in cui si sono trovati i diportisti proprio all'interno delle imbarcazioni questa notte, 11 quelli che sono stati salvati, che sono stati fatti scendere in tempo dalle loro abitazioni, anche del tentativo disperato di riuscire a salvarli. Qui siamo proprio nella zona dei posteggi per vedere proprio quello che resta della passeggiata di Rapallo. Le immagini sono abbastanza significative, raccontano di queste barche che appunto si sono incagliate proprio sulla spiaggia. Qui siamo quasi alla foce del torrente Boate. Adesso andremo a vedere anche proprio quello che resta della passeggiata, tante le persone che stanno cercando di documentare quello che sta succedendo, che è successo, e tante quelle che stanno lavorando per ripristinare una situazione piuttosto molto seria questa mattina a Rapallo. Andiamo a vedere se nel frattempo sono arrivati i rappresentanti della regione. È sicuramente uno scenario apocalittico quello in cui si è risvegliato questa mattina. Sono state ore anche di apprensione questa notte con il vento che ha continuato a soffiare almeno fino alle 3, alle 4 del mattino, provocando quello che adesso questa mattina con la luce del sole è sotto gli occhi di tutti. Per il momento, Maurizio, restituirei la linea a te e aspettiamo che appunto arrivino le istituzioni per capire quali saranno le decisioni prese. I topi con pedrone con nastro si danno tutta la notte con i nostri presidi. Benissimo, ha visto veramente un'immagine terribile. Sono in contatto anche col sindaco. Lo so, certo. Sono in contatto anche col sindaco Magazzino perché è isolato al momento. Come ci siamo sentiti, attiveremo un presidio sanitario fisso per la popolazione. Continuiamo ancora, perché sul Presidente possiamo anche continuare a vedere le immagini della passeggiata.
viene dall'interno, poi tutte le sostanze. Ciao Panozzi. Si rialza e possiamo garantire il trasporto via mare per le prossime 48 ore. Quindi adesso affrontiamo così e poi vediamo quando il genio dice come ricostruire la strada, come fare i bypass, che tempo ci vuole, capiamo come organizzare la gente. Nel frattempo la strada della ruta, la ruta No, lo faccio dopo. in mezzo alla strada non sarà facile fare i bypass e comunque fino a che il mare non è più calmo Adesso vedrai là. Sì, è meglio passare dalla passeggiata però, e poi passiamo di qua, Passiamo di qua, passa di qua. Sì Maurizio, ci troviamo proprio sul lungomare, è arrivato il presidente Toti accompagnato dall'assessore Gian Pedrone e poi dai sindaci che stanno prendendo visione appunto della situazione. Fate un percorso che non vada a puzzare così. Hai sentito? Ci dicevo. Maurizio, mi sentite? Maurizio, mi sentite? Sì, ci troviamo. c'era la giunta la settimana scorsa, domani lo facciamo. Abbiamo già parlato. Maurizio, mi sentite? Maurizio, mi sentite? Facciamo dopo. Lo facciamo? Quella è la parte. Sentite? No, è San Francesco che stiamo rifacendo. Maurizio, se mi sentite? Va bene ragazzi, dai, facciamo, non è che al momento siete tutti. Aspettaci questo. Così poi vi Sono in mettete diretta fra un minuto. Aspettaci ancora un secondo. Ragazzi, se mette subito dopo le breaking siamo subito in onda. Spingetelo. Ci siete? Sì, dai. Allora, la situazione evidentemente è ancora abbastanza caotica, quindi una conta esatta dei danni è al momento difficilissima, anche se è evidente a tutti che saranno ingenti. Nel pomeriggio faremo il punto con il capo della protezione civile che in questo momento è in Veneto e ci raggiungerà nel pomeriggio per una prima stima dei danni e gli interventi urgenti. Sicuramente qua il Tigullio è una delle zone più colpite, ma la Liguria è stata colpita tutta, da Sarzana fino a Ventimiglia. La situazione oggi più difficile è quella di Santa Margherita e Portofino, che risultano ancora isolate, Portofino anche priva di utenze, gas, luce, acqua, quindi è evidente che la nostra
priorità assoluta è questa ed il genio militare si è già attivato. Il genio militare si è già attivato per i primi sopralluoghi e speriamo di poter recuperare al più presto la strada. La circolazione ferroviaria resta difficile su tutta la Liguria, ma sta riprendendo lentamente lungo sia la dorsale tirrenica sia le vie verso nord, anche se si sono accumulati moltissimi ritardi e ci sono lavori su tutta la linea. Restano moltissime abitazioni e imprese senza utenze in tutta la regione e ovviamente le società sono attive per cercare di riallacciare i contatti, anche perché alcuni fulmini hanno interferito su centraline di smistamento e quindi si sta lavorando anche per capire quali sono i danni. Sui porti i danni più ingenti li ha avuti il porto di Savona, dove sono bruciate molte decine di automobili stoccate nel terminal automobili della Grimaldi, e lo stesso terminal ha avuto anche danni strutturali alla banchina che l'autorità sta cercando di verificarne l'entità. Abbiamo l'aeroporto momentaneamente chiuso, ma i lavori sulla pista ci dicono che intorno alle ore 14 la sua operatività dovrebbe tornare piena, ovviamente tenendo presente che le condizioni meteo sono di nuovo in peggioramento per la giornata di domani, quindi i voli potrebbero in qualche modo avere evidentemente ulteriori ritardi nella giornata di domani, ma dalle 14 riprenderanno. Noi ci